happen, oh, we no fit answer. Trouble the meet we no fit for talk, oh. Trouble the knock we no fit. Yeah. Good evening, ladies and gentlemen. Well, it's a pleasure for us to have the cultural program here tonight. I won't take much of your time to introduce with you. Tonight we are having the president of US Association in Corneliano. Association which is being registered in Corneliano. We say thanks to the Sendaco of Corneliano for having accepted the registration of this association. So when we talk about the Cameroonians in Corneliano, actually we have to talk about us. So today with us in the studio, we have the president of US Association. You are welcome, Mr. President. Good evening, Mr. Ngonga Emmanuel. Good evening, televiewers. Thank you for giving me this opportunity to present myself in your studio and to talk a little bit about our association, the US Association Corneliano, and to put to the forefront a few things we have in package for you guys. But first of all, I would like to seize this opportunity to announce to the Corneliano community at large that we have a very sad situation in the house. We lost one of my junior brother by name Itong Samuel, the mother-in-law. The wife lost the mother 2 days ago. So we will be having a funeral service on the 11th of July 2020. Thank you. Well, as you could hear, actually, we are all sorry about the situation. We know that the US Association is an association which they are actually with the people, both in happiness and in sadness. So, Mr. President, I would like you to tell us actually, what is US? Thank you. US is Unito Sostegno in Italiano. It means United We Stand in English. This association was created by some few individuals a few years ago, to be precise. It was on the 7th of April that this association was formally and legally legalized in Corneliano, 7th of April 2012. But before then, the association was running its activities and was preparing himself to become a newborn baby by 2010. So this association, its main purpose is just to put the Cameroonian community, the Cameroonian population here in Italy and abroad, to try to be united, to stand by their fellow brothers and sisters in times of need, be it sorrow or happiness. And it was an association that has moved a great part. He has worked a great lot, is working with the Italian community and Italian administration. We collaborate with the Sindaco, that is the mayor of Corneliano, and with the official administrative officials of this city, the great city of Corneliano, and the capital, Treviso. We do a lot of things. We have been doing a lot of things. We have a lot of things. We've been assisting brothers and sisters, be it in hospital, be it funerals, be it financial help, all sort of assistance we offer. So I just want to use this opportunity to call on the Cameroonian population
to know that we have a very legal association known to the administration of Corigliano that is called US. And they should come and let's join hands and move this great association forward. It has been operating and is leaving no stone unturned. It's working hard to see that we accomplish our aims. We try to solve our African problems in this country, in diaspora, because, you know, there's a saying that everywhere you are, you make it your home. Sure. We have to integrate with the Italian community. How do we integrate with the Italian community? You have to find yourself somewhere. And to find yourself somewhere is not just by sitting in your house. You have to meet your brothers and sisters for you guys to commune together, and so that you people can find a common ground to oversee the difficulties in time. I will also like to thank this media house for giving me this opportunity and making it a forum for me to call on those who do not know, brothers, French and English brothers who do not know that there is an association, that they should know that we have a unique legal association led by me, the president, and my bureau, which is known to the administration, which is legally, and which is doing everything. We work in conformity with the law, and so they should come in, and let's join hands and move ahead. Thank you. Okay, Mr. President, Christian Fruitawa, when you've just said that the association US Corigliano has been doing a lot of things to the community, have they been working or doing those things only for the Cameroonian community or even to the Italian community as a whole? Oh no, our association is founded here in Italy. We have, when we say we work with the administration, it means we participate in everything. And the beneficiaries are not only the Cameroonian population. Both the Cameroonian population and the Italian population is a beneficiary to whatever we are doing. We always carry joint communal activities, like mobilizing to keep the city clean, like mobilizing to do some certain jobs. So you go out to clean the city, go to some places, like you can see some of this. This is when we went to, beside the hospital. The hospital, you know, it has to be a most decent ground, a clean ground. So we have to keep it clean. So we went there, and then we mobilized with the community, with the council, and then we do some manual job, not for pay. It's a voluntary manual job to keep that area clean. Yeah, as your own contribution in the city. Yeah, that is our contribution. Yeah. So as we can see, actually, we are very, very, very happy to have you here with us today, Mr. President. For those who don't understand English, proprio stasera qui con noi in studio abbiamo il presidente dell'associazione US Corigliano. Questa associazione è creata qui a Corigliano, in provincia di Treviso in Italia, e oggi con noi abbiamo avuto questo grande piacere di avere con noi qui in studio il presidente. Io, per quello che stiamo parlando, adesso lo chiederò di spiegarci un po' cosa vuol dire US. US dice sostegno unito, vedici. Mio fratello... È come se diciamo insieme si può. Insieme si può, qualcosa così, molto facile. Sì. Che unito stiamo... Tutti insieme. Tutti insieme siamo... Non è facile di stare da solo. È impossibile di stare da solo perché uno non può avere tutto quello che ci vuole nella vita. Allora, dobbiamo collaborare con l'amministrazione perché l'amministrazione non può fare tutto. Dobbiamo aiutarci
l'amministrazione di Conegliano, il comune di Conegliano proprio, per forza andare avanti per facilitare il suo lavoro, e siamo qui per identificarci come i camerunesi, qui per vivere insieme, per provare di integrare con gli italiani, perché questa Italia adesso è nostra casa. Dove vivere uno deve prendere come sua casa. Allora, se tu sei qui in Italia, a Conegliano, tu non devi pensare a ieri. Tutto quello che puoi fare per aiutarci la tua environment, per fare che il lavoro di amministrazione può andare avanti tranquillamente. Allora, OS Sostegno Unito è un'associazione legalmente registrata in ufficio di entrata e faccia i suoi lavori come gli uomini per rispettare le leggi. Noi non lavoriamo come i delinquenti, come le gente che non sanno dove andare. Noi siamo un'associazione responsabile e aiutarci per tirare avanti la nostra comunità conegliano con i piccoli contributi che poi possiamo darci al comune di Conegliano. Come vedete, questo è per dirci che l'associazione OS i camerunesi in Conegliano hanno fatto abbastanza, i coneglianesi hanno accettato l'integrazione, fino a che loro hanno creato un'associazione di camerunesi e che lavorano insieme con il comune di Conegliano. Questo vuol dire che ringraziamo tanto il sindaco di Conegliano che ha accettato questa associazione di volgersi nel suo territorio. Vuol dire che il Conegliano è un paese che sta per integrazione. Diciamo grazie al sindaco e ancora di più chiederò il presidente di OS Sostegno Unito. Voleva sapere, hanno detto delle volte che OS aiutano il comune per fare certi lavori in città. Mi piacerebbe chiedere alla mia onda se mi può passare qualche immagine che OS stava svolgendo qualche servizio in città. Sì, signore Limo, io voglio prendere anche questa possibilità. Questo qua è una foto che abbiamo fatto con il sindaco quando l'associazione era registrarsi qui in Conegliano. Siamo qui tante persone, anche tanti che lavorano con noi, che sono fuori di questo paese, però sempre danno i suoi contributi, come Chief Ngangang, come Nongene, come Kennedy, come tutti quanti che non sono più in territorio, però darci anche loro aiuto. Io voglio prendere questa opportunità di dire che i comuni sempre sono con noi e con noi a darci tante opportunità, aiutaci in nostra associazione, darci del sale, darci altre cose. Se abbiamo bisogno, noi chiediamo sempre al sindaco, e voglio dire grazie al sindaco che lavora tanto bene con noi, che dice tutte le associazioni in suo territorio che sono legalmente registrati, che fanno lavoro responsabile, lui è sempre dietro di loro per aiutarci a avere il suo sogno. Allora io voglio prendere questa opportunità qui in studio per ringraziare il signore sindaco di Conegliano per il buon lavoro che lui sta facendo. Ok. Signor Presidente, avete parlato adesso che OS ha degli ambasciatori fuori d'Italia. Come hai appena chiamato Chief Ngangang, mi piacerebbe un po' che mi dice
chi è Chimganga, chi è Nongene, il nome che avete appena chiamato. Sì, Chimgangang era il nostro padre spirituale dell'associazione, lui è lui è capo tribute dei suoi paesi, dei suoi villaggi, e lui si trova qui in Italia, è come il nostro Papa che ci guida come si fanno le robe tradizionali. Allora noi chiamiamo come padre spirituale. Abbiamo come Kima Tagni, anche che era vecchia ex segretaria di questa associazione, anche che lui si trova in Camerun, però lui sempre daci suo aiuto a provare se abbiamo qualche lavoro da fare in Camerun, lui è rappresentato, lui può andare avanti. Abbiamo anche Nongene Benson, che lui si trova adesso in Inghilterra, che anche lui fa bel lavoro perché lui è stato tanto, e lui era uno che faceva rapporti pubblici, e lui era qui e lui è ancora lì in Inghilterra per aiutarci, danno le mani lo stesso. Allora i nostri membri non è mai perduto, anche se loro sono con noi qui o senza di noi, loro sono con noi in spirito, e loro dacci loro contributi sempre, quello che ci vuole. Allora, io posso dire che in territorio Treviso-Coligliano siamo quasi 60 persone nell'associazione, e abbiamo un bureau di 12 persone. Allora, noi vogliamo crescere più, perché lo so che ci sono nuovi camerunesi che sono arrivati in territorio che non sa dove registrarsi, perché è molto importante questo punto qua, perché se tu sei in Italia devi avere qualcosa che puoi identificarti, sì. Devi avere un gruppo, devi avere un'associazione, devi avere qualcosa che puoi identificarti, che tu si trova qua, come si passa. Allora quando tu hai problemi possiamo sapere come per gestire i tuoi problemi. Perché se tu arrivi qui e tu non si registra, tu non fai, qualcuno sa che tu sei qui, e dopo tu si trova dentro qualche problema, sai che tu sei da solo e non va bene così. Allora noi, associazione, sempre dici, nostra associazione è per educare le gente, per sapere che dove abiti è la casa tua. Non deve guardare come se io ho un'altra casa, deve comportarsi in maniera civile, deve comportarsi in maniera intelligente, non fare le cassate, non fare le cose che l'amministrazione non vuole. Dobbiamo sempre tenerci in un modo di vivere insieme e rispettare ognuno. Ok. Come potete sentire, il Presidente sta dicendo come nella loro associazione OS, Togetherness, loro chiedono a tutti di essere in ordine, di non creare guai, di rispettare legge, perché quando parla di integrazione è proprio questo, e devono rispettare la legge dove si trovano. Questo dirò grazie a voi Presidente. E, signor Presidente, adesso volevo chiedervi quali sono i progetti di OS. Ok, grazie, è una domanda molto importante. Però prima che risponda a questa questione è meglio che avevo dimenticato un nostro membro anche che non si trova qui, che si chiama Waziri, che era prima presidente di OS. Okay. E io voglio dire che lui è sempre con noi e lui tiene avanti la situazione di OS. Adesso, il programma di OS. Cosa è il nostro programma? Il nostro programma è per aiutare gli altri, per aiutare i nostri fratelli che si trovano in nostro paese, aiutare la nostra comunità. Perché sai, noi veniamo da un paese che è tanto povero, ci sono le poverini che non possono andare a scuola, che è norma, che è un loro diritto per andare a scuola, mancano gli ospedali, che è loro diritto di averlo, mancano dell'acqua,
elettricità, che è loro diritto. Allora, si trova qualche città, qualche regione, il mio paese, che manca queste cose, che non fanno, che i bambini non potevano avere queste roba, il nostro programma è per chiedere aiuto a qualunque persona, qualunque, anche la comunità, anche individuale, anche un gruppo di persone, che può darci, che possiamo costruire una sala di classe, o fare un buco di acqua, o creare un piccolo infermeria per avere medicine. Sono difficoltà che abbiamo e noi sappiamo come si trova lì con le gente. Allora abbiamo un progetto profondo per realizzare, per avere la possibilità di aiutare anche i nostri i paesani che si trovano giù, che mancano le cose. Grazie. Ok, come abbiamo sentito quello che ha detto il Presidente, che l'obiettivo di OS questo anno, loro stanno lavorando molto di più per aiutare i nostri fratelli e sorelle che sono ancora giù in Africa con le difficoltà. Ci sono quelli che vivono nei posti dove non c'è l'acqua, dove non c'è elettricità, qualcosa per mangiare non c'è. Allora, in questa situazione, OS sta lavorando qua con un po' di possibilità che hanno loro per aiutare giù in Africa. Questo vi dirò grazie al Presidente, perché è proprio quello che si hanno combattuto adesso nel mondo, di vedere come possiamo sistemare la nostra popolazione dove sono loro, per vivere meglio. Anzi, io sono contento, però sai, io voglio dire che ci sono anche rapporti che abbiamo già fatti, ci sono gente che abbiamo già aiutati, che stavano male, che abbiamo aiutati a pagare il biglietto o per aiutarli in ospedale qui in Italia, o per portarlo giù in loro paesi, o ci sono le gente che sono morte qui che abbiamo aiutato a pagare i biglietti per Salma per portare giù. Ci sono queste tante roba che abbiamo fatto come il gruppo di persone. Allora la nostra associazione, io voglio che diviene tanto grande, così possiamo darci mano a ognuno per aiutarci a confrontare le difficoltà che qualcuno può avere. Oh, grazie, avete sentito. Bonsoir, madame et messieurs. Il est bien vrai qu'il y en a certains de vous qui n'ont pas compris de quoi nous sommes en train de parler. Et si avec nous ce soir, nous avons le président de l'association OS, Togetherness. Cette association est créée à Conegliano, en Italie, dans la province de Treviso. Et aujourd'hui, avec nous, ici au studio, nous avons le président lui-même en personne, M. Christian Frutawa. Il est ici avec nous. Bonsoir, Monsieur le Président. Bonsoir, M. Limongonga. Merci pour me donner cette opportunité d'expliquer un peu de parole à mes frères francophones qui ne comprennent pas l'anglais, qui se trouvent ici à Conegliano. OS, c'est une association qui était née ici à Conegliano le 7 avril 2012. C'est la seule association légale en Italie. Alors, il y a des petits groupes d'associations. Il y a des associations traditionnelles, culturelles. Ça, ce n'est pas un problème. Même si tu es membre de cette association, tu dois te trouver au milieu des associations comme OS, qui est une association non culturelle. C'est une association pour tous, qui est bien connue par l'autorité italienne à la province de Treviso et à Conegliano. Donc, si vous-même vous trouvez dans votre association culturelle, cherchez à entrer dans une association grande comme OS, comme ça. L'association, c'est pourquoi? C'est pour mettre les choses en main, c'est pour aider un à l'autre, c'est pour aider nous-mêmes.
on doit aussi nous mettre à aider la commune où nous se trouvons. Parce que nous sommes ici, nous sommes bien légalisés, la communauté nous connaît, l'administration nous connaît, et nous sommes les gens civilisés. Il ne faut pas que certains gens vont par dehors et font un peu de choses, on dit que tous les Noirs, tous les Africains sont bêtes. Non. Donc, nous sommes là pour essayer de nettoyer, de faire un terrain lisse pour que tout le monde peut avoir la même opportunité de vivre bien en commun avec la population italienne. Donc, nous sommes ici pour aider nos frères et sœurs dans les difficultés et dans la joie. Donc, si vous avez un problème, on se met ensemble pour vous aider. Si vous êtes un bon chose, pas un malheur, ou un enfant, quelque chose de joie, on peut aussi être dans votre côté pour féliciter avec vous. Merci, monsieur. Donc, comme vous avez écouté, OS, c'est le groupe des Camerounais. Si par hasard, il y en a certains Camerounais ici qui ne savent pas qu'il y en a ces groupes ou cette association OS qui couvre tous les Camerounais ici à Conigliano et à Treviso, disons, il est bien vrai que maintenant, c'est le moment que nous avons tous comprendre que ça existe, cette association. Donc, OS, ça ne vous gêne pas. Si vous êtes dans vos groupes traditionnels, OS ne vous gêne pas, mais OS, c'est le groupe des Camerounais en général. Donc, Monsieur le Président, je vais vous demander encore, quels sont les services du OS ici à Conigliano et aux communautés? Nous avons déjà aidé la commune de Conigliano. Nous travaillons avec eux et nous envoient les informations, on partage des informations. S'il y a quelque chose, la commune de Conigliano qu'on peut faire, on le fait. Nous avons déjà nettoyé les hôpitaux, les boulevards, certains posent les bassins, tout ça. C'est pas qu'on fait ça pour l'argent, non, on fait ça pour le bien de notre communauté. Parce que, tu sais, l'hôpital, c'est quelque chose que tu dois aller là-bas pour être, pour le bel service, pour avoir quelque chose de bien. Donc, nous travaillons avec la commune, on aide. S'il y a une difficulté, si un jour il y a de l'eau qui est bloquée, la commune nous appelle, il nous écrit que vous pouvez vous mettre là-bas pour nettoyer. Immédiatement, on se déplace et on nettoie parce que c'est notre vie. La commune de Conigliano, c'est notre commune. Donc, pour mieux vivre, on doit tous mettre les mains ensemble pour faire notre vie devienne une belle vie. Bon, comme vous avez compris, Monsieur le Président vient de nous dire que dans la vie, nous avons marché main dans la main. Donc, main dans la main, ça nous aide d'aller plus avant. Maintenant, Monsieur le Président, il paraît que vous avez dit que dans cette association, vous avez certains gens, certains de vos membres qui sont comme les ambassadeurs hors d'Italie. Oui, nous avons nos ambassadeurs. Il y a comme Chief Ngangang que tout le monde connaît ici, qui est notre père spirituel, qui se trouve en États-Unis avec sa famille. Il est en train de travailler là-bas et il porte nos affaires à main là-bas. Okay. Il y a comme Waziri qui est en Belgique, en Angleterre, okay, qui est un ambassadeur très fort parce que lui aussi il fait beaucoup de choses. Okay. Il y a comme un Ongena Benson en Angleterre qui n'oublie jamais l'association. Il fait tous à pied pour faire que l'association maintienne ses pieds. Il y a comme Kima au Cameroun, aux côtés du Cameroun, qui fait aussi beaucoup de travail. Donc, notre association
C'est pas seulement à Koliano. Même si tu es membre de OS à Koliano, même si tu n'es plus ici, là où tu te trouves, il faut savoir que nous sommes toujours avec toi. Même si vous avez des problèmes là-bas que vous êtes, on peut toujours intervenir. Donc notre situation, même si le base est ici, nous ne sommes pas basés seulement nos limites à Koliano, parce que nous sommes comme des frères. Et tu ne pourrais jamais oublier ton frère. Si ton frère quitte la maison et va dans notre cité, est-ce que tu vas lui oublier? Tu ne peux pas lui oublier. Donc, nous sommes toujours ensemble pour aider à vaincre cette difficulté, cette barrière de communication, d'association. Non, on doit mettre nos efforts tous ensemble derrière OS, qui est une société qui a déjà travaillé bien, qui a déjà mis tous les cadres, qui a déjà toutes les dispositions de travailler légal, au lieu de chercher à rester par derrière, parce que le train est en train d'aller en avant. Donc, il faut faire tout pour rejoindre le train, pour entrer dedans, comme ça on peut bien aller longtemps. Merci, Monsieur le Président. Comme vous avez tous compris que l'association OS, c'est sans frontières. Donc, ils sont prêts à aider les citoyens, même s'il est où. Donc, ça, c'est une très bonne chose, Monsieur le Président. Merci beaucoup. Parce que j'ai connu beaucoup d'associations qui sont passées dans mes programmes et qu'ils ne font pas des services comme vous. Donc ça vraiment c'est pour nous dire que OS c'est vraiment une association bien solide et que vous avez vraiment vos pieds sur la terre. Oui, Monsieur Manuel, tout ça, moi je vais demander aux registrés de mettre un peu de photos. Vous allez voir, on a souvent des meetings avec le maire. On est souvent, comme ici, nous sommes au bureau de la maire. C'est le meeting que nous sommes en train de faire avec le maire. Et on dépose nos problèmes, et ils portent leurs problèmes. On s'assoit et puis on trouve des solutions. Questo è la photo. C'est là-bas, c'est le maire. Ok. Ouais. Vous pouvez voir, on a souvent, pour nettoyer la commune, vous voyez. Ah, je vois bien écrit là-bas, OS. Sostegno Unito. Sostegno Unito. OS Corneliano. Ok. Togetherness. Même ici, vous voyez, ici, c'est le parking de l'hôpital de Corneliano. Quand on était là-bas pour nettoyer. Donc, vous voyez que notre travail, ce ne se base pas seulement pour aider nos frères, c'est pour aider entière la communauté. Voilà, vous voyez? Voilà. Et ça se voit. moi, je te prends l'opportunité ici de dire que nous sommes ici, on travaille main à pied avec la communauté pour que nous réalisons notre goal de bien vivre, de vivre dans un environnement poli, clair. Et nous ne sommes pas, nous sommes les gens qui veulent respecter la loi. Nous voulons nous comporter en bon sens. Nous ne voulons pas les délinquants qui viennent ici, quand vous ne connaissez pas, vous dites que la communauté est mal. Non. Cherchez à vous mettre dans une association et ils vont vous couturer, ils vont vous parler, ils vont vous dire comment se comporter, ils vont vous dire ce qui se passe, l'opportunité que nous avons dans la communauté. Comme ça, on ne se reste pas derrière, parce qu'il y a beaucoup d'opportunités que nous, on ne connaît pas, parce que nous sommes, ou moi je suis seul, ou quelqu'un est seul. Alors que si on était en association, quand il y a beaucoup de choses qui se passent, on communique toutes les associations qui sont dans le territoire, qui sont légalisées. La commune communique. Et si vous avez des problèmes, vous écrivez vos problèmes et la commune va gérer votre problème. Donc, s'il y a des gens qui ne savent pas, ou il y a certains gens qui disent qui ne connaissent pas, il faut savoir que les portes de OS sont bien largement ouvertes. Venez dedans, parlez vos problèmes. On va s'asseoir, on va chercher et on va trouver la solution. Il ne faut pas rester par derrière. Qui reste par derrière, c'est celui qui va perdre. Et tout ça, comme on dit chez moi, un main ne peut pas attacher
quelque chose ensemble. Donc, insieme, support, comme on a dit en italiano, togetherness, we will survive. We have to all come together. Donc, M. Ngonga, c'est l'objectif de l'association, parce que nous sommes dans un pays étranger. Et dans un pays étranger, vous devez vous grouper pour bien mieux comprendre l'environnement que vous trouvez. Ouais. Donc, je vais dire bien merci au monsieur le maire de Corneliano qui a donné cette possibilité à l'association OS de se créer dans son territoire. Je veux donc dire que OS, c'est une association ils avaient les portes ouvertes. Et ils demandent encore à tous les Camerounais qui se trouvent à Treviso, même si vous ne savez pas qu'il y en a ou existe une association comme ça, à partir d'aujourd'hui, il faut comprendre que ça existe. Et comme le président vient de dire qu'ils attendent, ils ont leurs mains sont ouvertes pour recevoir n'importe qui pense qu'il peut faire partie de ces groupes. Donc, je dirais merci beaucoup encore à cet programme et même à nos sponsors, Baptiston Group, que même si n'importe quoi que vous voulez, il faut juste toquer www.translocbaptiston.com www.translocbaptiston.com. You have anything you want. You carry anything you want from any part of the world as transportation. So remember that whenever you think of buying something, you just have to think of Baptiston Group. They are ready to supply you right at home. So we say thank you to Baptiston Group, ready for transportation, be in container or single. Anything you want to buy, you don't worry. They arrange themselves, it meets you home. Thank you. So, io dirò grazie al gruppo Baptiston per avere darci questa opportunità come sponsor di questo programma che nous avons parlé, disons, du culturel. Parce que comme nous sommes qui en Italie, abbiamo tanti altri gente in Italia, non solo i camerunesi. Posso dire che tutti il mondo è Italia. Donc, questo programma da oggi abbiamo un programma culturale che dobbiamo parlare di cosa ci incontriamo qui e fa anche nostra tradizione. Vuol dire che come andiamo avanti, portiamo anche nostra tradizione avanti. Donc, dirò grazie a Baptiston ancora. Ricordatevi che se ti capita di comprare qualcosa o di trasportare qualcosa da qualsiasi parte del mondo, pensate a www.translocbaptiston.com. Con loro troverà tutto quello che vuole. Adesso andiamo un po' in pausa. Chiederò la regia di mettervi qualche musica per divertimento. We don't cry, we
don't knock me, trouble don't meet me. I say wanna come on, now waiting they happen for Corneliano, for this our country. Make wanna come on, I need wanna help. Make wanna come on, I don't cry, I tire. Make wanna come on, I don't call, I'm tired. Make wanna come on, I don't shout, I tire. Ay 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 ay, oh oh, ay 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 ay, oh ay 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 ay, oh oh, ay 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 ay, oh oh. Make una come on, I say we don't tire, we don't cry, we tire, we don't work for nothing, no. Make una come on, I say we don't tire, we don't cry, we tire, we don't work for nothing, no. We don't cry, oh, we don't cry, oh, we don't cry, oh. We don't walk, oh, we don't walk, oh, we don't walk, oh. I say we don't suffer, we don't cry, oh. I say we don't walk, oh. I say we don't suffer. Make una come on. I say we don't tire, we don't cry, we tire, we don't walk for nothing, no. Make una come on. I say we don't tire, we don't cry, we tire, we don't walk for nothing, no. We don't cry, oh, we don't cry, oh, we don't cry, oh. We don't walk, oh, we don't walk, oh, we don't walk, oh. I say we don't suffer, we don't cry, oh. I say we don't walk, oh. I say we don't suffer. Make una come on. I say we don't tire, we don't cry, we tire, we don't walk for nothing, no. We don't cry, oh, we don't cry, oh, we don't cry, oh. We don't walk, oh, we don't walk, oh, we don't walk, oh. I say we don't suffer, we don't cry, oh. I say we don't walk, oh. I say we don't suffer. Grazie, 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 grazie. E ricordatevi che siamo in diretta proprio con Afrique 4. Donc ricordatevi questo, che Afrique 4 è dove ci trasmette tutti culturale che si trova in Italia. Allora, per non andare più lontano, ricordatevi che abbiamo ancora con noi qui in studio il presidente di OS, Christian Fru Tawa. Monsieur le Président, grazie per aver accettato il nostro invito. Volevo sapere, Monsieur le Presidente, nel video, nelle immagini che ho visto, se la regia mi può fare ancora vedere l'immagine di OS, non questo, non questo, non questo, proprio questo. E io vedo qua, c'è due bandiere e vedo un signore bianco in mezzo di voi. Non lo so se è lui presidente di quel posto dove siete. Spiegami un po' cosa vuol dire quei due bandiere e con quel signore bianco in mezzo di voi. Allora, grazie per Afrique 4 per farmi invitare in loro studio. Io dico sempre grazie, così posso spiegare le cose che c'entra in mia associazione. In mezzo quelle due bandiere là, c'è la bandiera Camerun, quello con verde, rosso, giallo,
e quello italiano con verde, bianco e Rosso. rosso. In mezzo a queste bandiere c'è il nostro consolato, onorabile consolato, che si trova in Firenze, il consolato di Camerun in Francia. Si chiama Aldo Morelli, avvocato Aldo Morelli. Lui è consolato onorario di Camerun in Firenze. Per tutto quello che c'entra, rinnovazione del passaporto, laissez-passer, carta consolato, quelli che non può andare fino a Roma, all'ambasciata, potete andare là in Firenze, oppure contatta me, viene a dirmi, io lo contatto per avere questi documenti, perché è il nostro consolato, l'associazione lavora con loro per fare facilitare il lavoro di tutte le persone, perché per ognuno per andare fino a Firenze non è una cosa di un giorno, non è una cosa facile. Allora raccoltiamo qui i documenti e lo inviamo e lui rinnova e rinviare indietro. Allora è il nostro consolato Aldo Morelli che fa, che io posso dire che fa tanto lavoro per noi, la nostra comunità, per la nostra gente, che è pronto a fare tutto, è pronto e capisce i nostri problemi tanto. Allora non dovete essere paura di andare a lui è come papà, è come il nostro padre qui in Italia, in regione di Veneto, in regione di Lombardia. Allora, è il nostro consolato Aldo Morelli che si trova in Consul di Firenze. Okay, grazie, Mr. Presidente. So actually, the President was trying to tell us that the consulate in Firenze, Aldo Morelli, is actually somebody who is working with us hand in hand and foot to foot. So he is always ready to help the Cameroonians in any situation. So actually, Mr. President, now can you tell us actually how is Aldo Morelli doing this help to you people? Well, Mr. Manuel, I'll tell you that the man is doing a marvelous job. He's operating, he's working with us, particularly me, as the president of us. He does a lot of things. I get the documents, I collect the documents from here to people who cannot go down to Firenze. I mail them to him. He certified the documents, renew them, and mail them back to me, and I dispose them to the individuals. Okay. It's a very easy job because if you have to, Firenze, to go to Firenze is a whole day you have to take off, and then the transport, just the transport, is something that can help the family a lot. So it's easier for us to do the document by postage here, and then they come back. The only thing he doesn't do is the making of passport. So people should not go there for making of passport. Every passport is being done at the embassy in Rome. But to renew your passport, the old passport, to make a laissez-passer, to have your consulate card or to translate your marriage certificate or your death certificate or any other thing, you can do it at the consulate in Firenze. Okay. So I got you, Mr. President. And once more, I would just like to talk about the sorrowful story we've just got from Mr. President of our brother that has just lost the mother-in-law, Mr. Itong Samuel. I will say my condolence to you and the family. Well, Mr. President, I would like to know if your association works only with adults, or how does it go,
Well, we have a very rich package of activities. We do not work only with adults. Adults are not the only people who make a community. The community is made up of people of all ages. You have children, you have adults, you have all peoples of all walks of life and every other thing. So our association works with, tries to always make a gathering to keep ourselves, to know ourselves, to come together, celebrate, make some cultural evenings, make some dance shows, even to create some time park activities for the children of members to come and know themselves, play in a park. We were thinking of doing something this August to create a day where we can ask the commune to give us a park where we can take all our children there. Everybody will bring his children from morning to evening. We'll have some people to supervise the children so that the children can play together and know themselves. It's not only the parents to come in the night and then make merry and go home. The children also, we also create some opportunity for the children to enjoy themselves. But because of the circumstances of the time, which is the coronavirus issue, we are still waiting on the government. If places will be good sometime in August, and if the government gives us an okay, then we will look for a date, and then we'll ask a park, and then we'll communicate the public, and then every member and every Cameroonian citizen here, even Italian, they can bring their children there to interact and then play together and go home. Ok, merci, Monsieur le Président. Comme vous avez compris, je vais demander Monsieur le Président de nous expliquer comment OS fonctionne avec les enfants aussi. Oui, OS, les enfants aussi font membres de la société. Il ne faut pas qu'on oublie quand on fait les choses. Pour moi, je pense que les enfants sont le plus important dans la société. Donc, il ne faut pas souvent que les parents oublient qu'il y a des enfants. Donc, OS aussi a un paquet très riche pour les enfants. Alors, il y a de temps en temps, on peut demander même la commune de nous donner un pack à jouer. Comme ça, on peut inviter tous les enfants ensemble, jouer ensemble, même les enfants italiens, même les enfants camerounais, africains en général, pour que les enfants aussi puissent se sentir à l'aise, pour que les enfants peuvent se communier avec tous les autres enfants. Comme ça, c'est ça qu'on appelle vivre ensemble. C'est ça qui est important dans notre vie. Pas que souvent on laisse les enfants par derrière, parce que vous savez, nos programmes souvent ça prend les nuits, et les nuits les enfants doivent dormir. Donc on doit aussi sacrifier certains temps pendant la journée, que les enfants aussi peuvent prendre une journée totale pour se jouer, pour s'amuser et rentrer fatigué et reposer à la maison. Ok, je m'excuse que ce soir nous n'avons pas pu avoir la possibilité d'avoir certains membres de OS avec le président. Mais je sais que vous êtes un peu dérangé parce que le président il est seul et il parle seul. Des fois aussi, je vois que le président aussi est fatigué. Donc, je vais vous demander de ne pas vous déranger beaucoup. Je sais bien que vous êtes intéressé à cette association. Je vais vous donner encore une fois de plus. Une fois, je vais encore inviter Monsieur le Président. J'espère qu'il n'allait pas me dire non pour venir avec ses membres du bureau pour qu'on puisse bavarder un peu sur la situation des OS qui se trouve à Corneliano. Certainement, certainement. L'honneur sera le mien. Si vous pouvez me donner tant que possibilité que vous pouvez, nous serons toujours présents. C'est une bonne occasion pour nous pour faire exposer ce que nous avons dans la cagnotte pour la public. Ok. Merci, Monsieur le Président. Adesso io dirò, lo so bene che ci sono tanti gente che ne sono pas proprio contento perché il Presidente è arrivato da solo qui con noi oggi, ma io chiederò a voi di stare tranquilli e che darò ancora un'altra possibilità
il Presidente di venire qui da noi con i suoi membri di bureau, così possiamo parlare tutti insieme e sapremo di più di qua OS va avanti. Donc, Monsieur le Président, spero che vous sarà contento di venire ancora une fois qui da noi. Sì, certo, sono tanto contento e l'onore deve essere la mia perché stavo dicendo, dato un ringraziamento grande alla Afrique 4 per questa opportunità, perché ci sono altri membri della mia associazione. L'associazione non si fonda su una persona solo, allora ci sono altri membri che hanno qualcosa da dire, un contributo importante per la società. La prossima volta, se mi inviterò tanti dei nostri colleghi e un membro del bureau per venire a parlare qualcosa di OS. Grazie Presidente. E ancora io dirò a voi che siete lì a casa, ricordatevi che per questa opportunità, per avere questa platform che vedete voi da casa, diciamo grazie a Battistone Group. E non importa quello che volete comprare, se volete fare traslochi, volete mandare le roba da qualsiasi parte del mondo, pensatevi a Battistone Group. Entratevi www.traslochibattistone.com. Lì potete fare tutto quello che volete. Potete trovare tutto quello che vi serve. Ricordatevi che Battistone Group non è solo per farvi vedere o ascoltare, loro aiuta proprio nella vita quotidiana. Ricordatevi, Battistone Group è sempre davanti a noi. Grazie per voi. E io dirò ancora grazie al Comune di Conigliano di avere darci questa possibilità di impiantarci nel loro territorio. Che oggi riusciamo a parlare di altre comunità e di altre possibilità di integrazione a Conigliano. Grazie a tutti i territori, grazie a tutti gli italiani e grazie di più al sindaco. Ricordatevi www.traslochibattistone.com. Quello che vi serve, se dovete fare trasloco, ricordatevi che loro sono sempre pronti. Grazie a voi. Monsieur le Président, I don't know if you have something to say to your people before we leave. Yeah, I would like to thank our sponsors. We have a lot of sponsors who are working with us, that they help us to realize our activities, like Astora Vino, which is our great sponsor, is doing a marvelous job. He has been doing a marvelous job and is still doing a marvelous job to help our association to go ahead. We are also talking about Zana Sport, who is also doing a lot of sport, and we are still calling on other companies and sponsors to come in, because we cannot survive without their help. Because if we have a project, we have to plead for assistance from groups like these ones that I've named and many others that are going to come in, so that we can achieve our goal to help our brothers and sisters who are back at home, who don't have the possibilities, who do not have the means, at least to live a simple, natural life that they ought to have had. And I also want to thank all the Cameroonian people, all my Cameroonian brothers who have been working hand in gloves to assist their brothers and sisters in times of difficulties. You know, we have had many rainy days in Italy, in Coliano to be precise. And then we have been doing everything possible to assist and each one. I want to say thank you, a big thank you to all my brothers and sisters who have been responding positively. And I also always tell them that they should always keep
in mind that to better function, it's good to put yourself in a group. And the best group to put yourself is us. Us is ready. Us, you people should come in. Cameroonians, you should come in to us. Let's do things. Let's work together. Let's put our heads and hands together and see what is good for our community and our brothers at large. Us is an association that works, and no one person can claim can take the thanks and everything. So I am just taking this opportunity once more to tell Cameroonians that there is an association existing, a very legal one though, that is operating in the commune of Colliano, and is open to everybody. Cameroonians, you should make yourself be known, and to be known in this association. Thank you. Thank you, Mr. President. So we hope you will tell your sponsors if they need to transfer or have anything that they need to carry from one part of the world to another, they should remember that they have Batistone Group. So thank you all for today. I'm happy to have you guys, but I'm sad that I'm leaving you guys. But you know, that's life. There is time for joy and there is time for sadness. So you don't be worried. I promise you, I'll come back to you very soon. Je vous en prie, Madame et Monsieur, ne vous fâchez pas que je suis en train de vous laisser. Je sais bien que ça fait du mal. Je vous aime tous, mais je dois partir. Donc c'est normal. Il faut comprendre que dans la vie, c'est comme ça que la vie est. Il y a le temps de naître et le temps de mort. Maintenant, je vous laisse et je vais dire à bientôt. Je ne vous laisse pas pour de bon. Je ne vous dis pas adieu, mais je serai avec vous tout à l'heure. Merci, merci, merci. Grazie a tutti. Per oggi io dirò grazie a voi per aver assistito a questo bel programma che abbiamo avuto oggi con il presidente di OS Togetherness di Conegliano. Io dirò a voi adesso che siamo arrivati nel fine del nostro programma. Lo so che è un problema che sto lasciando questo platform, ma non è per sempre, è solo per oggi. Donc, per assicurarvi che sarò ancora con voi fra qualche giorno. Donc, statemi tranquilli e ci vediamo nel cuore. Grazie a voi. Ricordatevi, se dovete fare o comprare qualcosa, c'è Batistone Group che è pronto per aiutarvi. Afrique 4 è qui per farvi vedere quello che sta passando nel mondo. Batistone Group è lì per fare traslochi nel mondo. Donc, qualsiasi cosa che volete comprare, pensate di Batistone Group. www.traslochibatistone.com. Grazie a voi. Caccio. Ciao. My brothers and sisters, make una come on. Now waiting dey happen for this our country. Man pikin dey die yo, small pikin die yo, papa dey die yo, mama dey die yo, young boys dey die yo, young girls dey die yo. We don't tire oh, we no want die again no. We don't tire oh, we no want die again no.